SIGLA Guarda queste case. Grandi giardini, non steccati bianchi. Che sogna americano, eh, Tommy? Sembra di sì. Non fa per te? No, signora. Mi piace restare vicino al lavoro. Non fate ingannare da Prati e Fiorellini. Ci stanno più criminali qui che in tutto il resto della città. È per questo che siamo qui? Più o meno. Sul libro paga di Morello c'è un procuratore di nome Watkins, un vecchio amico di Ghillotti, peri. Il consigliere comunale? Esatto. Morello gli ha spifferato che centriamo nella morte del figlio di Ghillotti. Watkins è sul piede di guerra e vuole vendicare il suo amico. Pare che abbia alcuni testimoni chiari. Sappiamo i nomi? Sì. Ma ci lavorano Poli e Sam. Tu devi occuparti di un'altra cosa. Portami tutto ciò che Watkins ha su di noi. Dove tiene le prove? Nella sua cassaforte. Non sono uno scassinatore. Non ti preoccupare. Te sto portando da Salvatore. È sbarcato da poco, ma può aprire qualsiasi cosa. Portalo alla villa, trova la cassaforte e lui fa il resto. Che genere di accoglianza mi aspetta? Niente di ingestibile. Watkins andrà al teatro. La casa sarà vuota a parte la sorveglianza. Lo studio al piano terra e secondo l'informatore la cassaforte è morata. Una volta aperta da Salvatore, prendi le prove e filate. È lui capo? Sì, è benciotto. Salvatore, tutto bene? Sì, grazie. Don Salieri. Molto bene. Sai cosa fare? Non mi deludere. Sì, ho capito, sì. Eh, Tommy. Se incontrate Watkins, non ucciderlo. Ci darebbe solo grane. D'accordo, capo. Buona fortuna, ragazzi. Tommy. Tommy Angelo. Piacere di... Conoscerti. Meraviglioso. Del favore. Parli in antecchia di siciliano. O capo, d'oresse o piano. Scusa, non parlo il dialetto. Perfetto. A posto. Hai capito? Ho piano. Sì, il capo mi ha informato. Ok. Per favore, capisci. Trasiamo in tuo cerdino inturciuniato senza farci sentire né vedere. A Casciaforti sta a rire un guaccio, un primo piano. Tu rammi in antecchia di tempo e lascia fare tutto a mia. Di da Casciaforti ci avrà sicuramente un allarme. Ah, bene. Sarà una notte lunga per tutti e due. Minghia. Ah, ok, ora ascoltami. Fai come me. Non farti scoprire. Sì. Nessun rumore forte. Forte, sì. Faccio io. R'aprire Casciaforti. Aprire Casciaforti. Cristo. Ok. Radio. Ascoltiamo la radio. Perfetto. Niente male come panorama. A volte sto paese è miraviglioso. Ecco. Ce la siamo gioco. Ehi. Ehm. Passato. O muro. O giardino. Cosa? Tu faccio vedere. Come in. Un labirinto. Sì. Un giardino intorsioniato. Resta qui. Io penso alle guardie. Non lo sapia. In America c'hanno i giardini. Quanto vorrei una notte di riposo. Sì. Come in. Come in. Come in. Quanto mi piacerebbe bere una notte di riposo Eh, bella serata per stare qui impalati Quanto mi piacerebbe bere una notte Quanto vorrei una notte di riposo Dovrebbero essere finiti Salvatore, dove sei? Via libera Domi, io qui Dove diavolo è andato? Cazugno, Domi Non ci voleva questo qui Moni, vieni con me Domi, io qui Mi, sei uno tosto tuo, eh? Cosa? Ehi, si ch'è sacca Cavus Che razza di scassinatore sei? Cerca Non guaccio Che? Non guaccio Da vince Caravaggio Ho capito? Dipinto Vuoi dire che è dietro un dipinto? Sì, sì Ok Ho capito Che tu no Ci tocca controllare un'altra stanza Qua, Tommy C'è solo il muro dietro C'è solo il muro dietro C'è solo il muro dietro Ehi, ti Ce n'è uno C'è solo il muro dietro Che tu no Bravo Scusa Credo Vediamo che sai fare Merda Sprigati, Salvatore Pazienza, pazienza Ottimo lavoro Scusami Ah, ancora Davi ha retto l'allarme Cosa? Vincuora Siamo fottoni Non importa Forza Dobbiamo pilarcela Stai indietro Indietro Saranno al piano di sopra La cassaforte è nel suo studio Ehi Da questa parte Abbiamo ferito uno Ne ho preso uno Ho ammazzato uno dei nostri Ce l'ho Ce l'ha con me Cosa Vieni a prendermi Eh, ti piace? Ce l'ha Devo ricaricare Calmo Beccatelo Prima che becchi me A tutte le pattuglie Rispondono alla chiamata Per colpi d'arma da fuoco Tommy Vincente la macchina Prendo la macchina Avete permesso di sparare Ti ho capito subito Era ora Arrimina De Tommy Alla Pazzo Semina gli sbirri Lo so Qualunque cosa tu abbia detto Lo so Malizia A tutte le auto La ricerca è sospesa Tornate Grazie Grazie Signor Uzzo Salvatore Dove ti porto? A casa Sì Dov'è casa tua? Eh... Sesta E... E Mapple Ok Andiamo Tommi Tagli a dire una cosa O nostro prossimo travaglio Ci penso io A Cacciaforti Ho capiste? Capi picca un cimurì Antaggiavilla E ci colpi solo tu E impara un'anticchia di siciliano Pi rispetto a nostra tierra È come parlare uomecano Usaggio Ma minchia Te la vi a dire Un l'affare mai più Mai più Ok Sì Certo Bacca di sale Cosa non si sono affattati? Buonanotte Notte